ma se usiamo il liquido abbiamo un effetto ridotto. Ecco perché la scleroterapia fino ad oggi in forma liquida aveva risultati estremamente scarsi nei grandi tronchi. Infatti, se voi guardate, una volta si diceva la scleroterapia va bene nei capillari, nelle telangiectasie, in queste cose qui, ma non negli assi safenici. Voi vedete questo? È molto più facile che fare un intervento, va bene? Quello che io ho fatto oggi dovrebbe, e questo lo farà Fernando, dovrebbe andare ripetuto fra una settimana, 10 giorni, 15 giorni. Perché? Perché la prima puntura crea uno spasmo e se io metto del colore qui dentro e faccio così, dove ci sono le pieghe non c'è il colore, quindi dove la vena si chiude può essere che un po' di endotelio non viene distrutto dal farmaco, quindi lo spasmo è un errore, è il rischio a un ritorno a una ricanalizzazione. Ma se tu inietti 15 giorni dopo, inietti su una vena che non si chiude più e quindi il farmaco riesce ad agire su tutta la circonferenza della vena. Chiaro? Quindi l'atto scleroterapico che voi fate su una safena va su un punto P, su qualsiasi punto importante, va rifatto nello stesso punto, con la stessa quantità di farmaco, con la stessa concentrazione 2 settimane dopo. Ok? In questa maniera voi chiudete perfettamente un punto di passaggio. Se adesso noi andiamo a guardare di nuovo in questa vena a vedere cosa è successo, voi vedete che io ho ancora la schiuma. Questo è il calibro della vostra safena. Vi ricordate quanto era grande? Quanto è passato di tempo?